Oro, la bontà sempre al vostro fianco. La notizia che Napoli aveva strappato la concessione della Costituzione al Borbone, che a Roma il Papa procedeva in senso riformistico, che in Toscana si erano costituite delle consulte idonee a portare ad un vero Parlamento deliberante, dava ragione al Cavour e mise in allarme tutte le autorità cittadine. Il 5 febbraio viene convocata a mezzogiorno nel palazzo della città e nella sala del suo generale consiglio un'adunanza straordinaria. Presenti gli illustrissimi signori Marchese Colli di Felizzano e Cavaliere Nigra, sindaci, con l'assistenza dell'illustrissimo signor Conte Galli della Loggia, vicario e sovrintendente generale di politica e polizia. Previo avviso scritto recato dall'usciere Lobera a tutti i decurioni e reiterato suono della campana. All'ordine del giorno c'era l'istituzione di un corpo di guardia cittadina, ma soprattutto ci fu un importante discorso di Pietro De Rossi, di Santa Rosa, che ponendo in evidenza come da 3 mesi praticamente la forma di governo fosse mutata da assolutistica a riformista dopo i fatti di Napoli, riconosceva come non si potesse rimanere più sullo scivolo tra vecchio e nuovo, che le esigenze popolari reclamano una libertà completa e una Costituzione. Questa donna non sapeva l'italiano. Il Borbone di Napoli aveva avuto ragione quando aveva detto che avrebbe mandato alla malora quelli che lo avevano costretto a concedere la Costituzione di Cadice, che Pio IX e Carlo Alberto avevano appiccato il fuoco e lui vi avrebbe gettato dentro tanta legna da dar fuoco alle loro case. Si nominano commissioni, si stendono verbali, si discute sulla forma di procedura, sulla competenza o meno dei preposti al governo cittadino di compiere questo passo estremamente storico. Infine sentirono di essere come l'espressione della voce del popolo nelle sue aspirazioni in un momento importante della sua evoluzione civile. E già leggono coloro che devono compiere l'atto formale della consegna al re della supplica. Il re li riceve e poi risponde loro un duplice intervallato, vedrò. Egli non voleva mai agire pressato dall'esterno. Il desiderio di tutti era di offrire al mondo l'esempio quasi unico di un re che rinuncia alle sue prerogative assolute ed offre al popolo di divenire compartecipe delle sue funzioni. Ed era questo il concetto che veniva espresso, discusso e sostenuto al Fiorio come al Bedotti, al Nazionale come al Calosso. Ed è l'intuizione dell'importanza morale di questo sacrificio per una dinastia secolare, che del resto non era mai stata tirannica, che per la larghezza delle riforme concesse fece volgere verso il caro Alberto anche quelle forze che fin dal 21 gli erano ostili, persino alcuni dei più accesi repubblicani. Ma dalla lettura delle memorie storiche di Federico Sclopis, rimaste a lungo inedite, dobbiamo imparare a rendere il dovuto riconoscimento anche a molti uomini di quell'aristocrazia cosiddetta codina, che ben coscienti di quel che dicevano, con maggiore o minore estensione di pensiero, tutti, ministri in carica o non in carica, richiesti della propria opinione, esortarono il sovrano ad ammettere un governo rappresentativo. Tutti, anche il Borelli, autoritario se mai ve ne fu uno. Il re aveva il conservatore, figlio del campione del più vecchio assolutismo, posto da re di fronte alla responsabilità del bene del paese.
ancorché resi consapevoli che il nuovo stato di cose li avrebbe privati dei loro privilegi. Dichiararono che era inderogabile accettare ciò che l'opinione pubblica richiedeva a gran voce. Allo stesso livello morale furono i figli del re, la cui opinione, vibrantemente espressa dal giovane Vittorio Emanuele, fu decisiva. Trapellavano fuori dalle gialle mura del palazzo reale indiscrezioni e inglazioni ed entravano nei caffè citando i convenuti in piccoli parlamenti anticipatori. Il caffè, l'orzata, l'orangeda, il rosolio rischiaravano la gola e le idee di quei politicanti extramoenia che sentivano di contribuire alla storia trattando e discutendo problemi anche in un ambiente che non era specifico. Ma ciò che importava erano le idee, gli uomini e l'atmosfera che creavano attorno a sé. Nei primordi del resto era là che Cesare Alfieri, prima come scudiero, poi come segretario, infine come ministro, le aveva capite, raccolte, trasmesse, facendosi interprete di quell'opinione pubblica che andava mano a mano facendosi più cosciente e matura. Si matura la nazionalità. Giungiamo così al Consiglio di Conferenza straordinaria del 7 febbraio 1848 con i presidenti delle 3 sezioni del Consiglio di Stato, di tutti i membri del gabinetto, del procuratore generale, dell'avvocato generale, un ministro di Stato in ritiro, il Pralormo, un primo segretario di Stato pure in ritiro, il Gallina. Erano stati esclusi il Solaro della Margarita e il Villamarina. Doveva divenire una seduta storica. Il re fece un bilancio consuntivo dei suoi 17 anni di regno, vissuti con il preciso proposito del bene dei suoi sudditi. Accennò ai progressi fatti dall'opinione liberale e alle esigenze incalzanti dei tempi, cui riconobbe aver molto contribuito all'atteggiamento del clero dopo l'elezione di Pio IX. Egli era pronto a qualsiasi sacrificio. Il Consiglio doveva con estrema prudenza definire che cosa ritenesse il maggior bene per lo Stato. In città si sapeva che c'era in corso questo importante consiglio e c'era una calma di estrema tensione. Si formavano in piazza e castello campanali di gente che parlottava sottovoce, quasi per non turbare l'atmosfera meteorologicamente fredda, psicologicamente rovente. I caffè erano affollati, ma i discorsi non erano accesi. S'abbozzavano discussioni che tosto si placcavano, si rimaneva a fumare, i grossi sigari tra le dita, senza protesta anche fuori dalle staminé. Perché tutti avevano ormai altro per la testa che non le forme o le suscettibilità femmine.